Romeo e Giulietta di Mario Ramos. C'era una volta un grande elefante, forte come una montagna. Rispondeva al dolce nome di Romeo ed era felice. Insomma, quasi felice. Infatti, aveva un piccolo problema. Un piccolissimo problema di poca importanza, ma che lo infastidiva parecchio. Era timido. Molto, molto, molto timido. Arrossiva per un nonnulla e in un batter d'occhio diventava paonazzo dalla testa ai piedi, il che era terribilmente fastidioso. Gli altri elefanti lo chiamavano Pomodoro, cosa che lo faceva arrossire ancora di più. Eppure vedeva attorno a sé il fenicottero rosa, la zebra bianca e nera, la giraffa gialla e un coccodrillo verde. Ma questo è normale. Un elefante rosso invece è ridicolo. Un elefante è sempre grigio. Perfino i pesci lo prendevano in giro quando andava a dissetarsi al grande fiume. Aveva preso l'abitudine di uscire quando l'oscurità dipingeva di nero tutti i colori e rivestiva ogni cosa di mistero. Durante una di queste passeggiate, una vocina gli accarezzò dolcemente le orecchie. «Ehi, testa fra le nuvole! Fai attenzione a dove metti i piedi! Non sei solo! Anch'io amo molto la calma della notte!» Le nuvole si allontanarono e la luna illuminò la scena. «Ciao, io mi chiamo Giulietta, e tu?» «Io sono Romeo, ma tutti mi chiamano Pomodoro perché divento sempre rosso!» «Romeo, è proprio un bel nome! Il rosso è il mio colore preferito! Sei molto affascinante così!» Romeo era contentissimo. Nessuno gli aveva mai parlato in quel modo. Si sentiva leggero come una piuma. La vita era bella. «Portami a vedere l'oceano!» disse Giulietta. «Con delle zampe lunghe come le tue, non deve essere poi così lontano!» Al principio ci fu solo il frangersi continuo delle onde che si stendevano sulla spiaggia. Poi, da un capo all'altro del paesaggio, si srotolò un immenso tappeto blu. Romeo e Giulietta restarono a lungo affascinati dalla linea dritta dell'orizzonte. «Vedi? Anche il cielo a volte è tutto rosso!» disse Giulietta. «Sto bene con te!» sospirò Romeo. «Anch'io!» gli confidò Giulietta. Romeo era impaziente di ritrovare i suoi amici per raccontargli di quanto fosse felice. «Ciao Pomodoro!» gridarono in coro gli elefanti. Romeo cominciò ad arrossire, arrossire e arrossire. «Buongiorno!» disse educatamente Giulietta. «Wow, un topo!» urlarono gli altri elefanti verdi di paura. «Sembrano un mazzo di porri», pensò Giulietta. E cominciò a ridere, trascinando anche Romeo. E poi scoppiarono a ridere anche tutti gli altri elefanti, così forte che l'eco della loro risata risuonò in tutta la pianura fino sopra le colline. Fu così che Romeo ritrovò il piacere di passeggiare alla luce del sole. Arrossiva ancora qualche volta, ma ormai sapeva di essere affascinante lo stesso. Giulietta e Romeo fecero molte altre passeggiate al chiaro di luna e non si lasciarono più perché stavano bene insieme. Tutto qui.